Sono le storie in cattedrale, e sono le storie in cattedrale, e sono le storie in cattedrale, e sono le storie in cattedrale, yeah! Il sole sorgeva, allora come ora. Gli dèi, eternamente annoiati, si divertivano a giocare col destino dei mortali. Grecia, terra di brulla bellezza, fatta di basse case di calce bianca, sospese nel blu delle gele. A sud-est, un filo di terra tiene aggrappata la penisola alla regione dell'Argolide, dalle nobili città. Argo, la più antica! Tirinto, dalle possenti mura! E una stretta via porta alla città di Corinto. Al centro, Micene! La guerra fondaia! Ed è qui che ha inizio la nostra storia. Il padre era Zeus, il deus di tutti gli deus. La madre Alcmena, una donna mortale. E dall'unione dei due nacque Ercole, per metà un uomo e per metà un dio. Ma per Era, la moglie di Zeus, quel bambino era un insulto, una prova vivente dell'infedeltà del marito. Caro, bentornato all'Olimpo. Grazie, cara. Alla fine so che sei stato a Tebe da quella Alcmena, eh? E non sei arrabbiata? Io? No. Sicura? Sicurissima. Se mi arrabbiassi per tutte quelle con cui giaci, muse, ninfe, amate. Ma questa era diversa. Sì. Sei il solito cascamorto ciccisbeo. E tu sei la solita gelosa che mi vorrebbe morto anche se sono immortale. Io gelosa? Sono tutte storie. Tu vuoi andare... Possibile che non possa allontanarmi dall'Olimpo? Come? Hai potuto con una mortale? Chi è il Deus di tutti gli Deus? Zeus. Anche se la madre è una mortale, ho deciso di benedire la sua nascita. Lo chiamerò... Ercole, la gloria di Era. Oh, grazie Ares. Sì, prego. Ercole! Dedicato ad Era. Pure. Ma quale gioia, eh? Avere il figlio nato da una relazione con un'altra donna, dedicato a me. Ma che savoir-faire, che gentilezza, che stoltezza. Silenzio! Che... Le donne non tacciono mai. Più l'eroe cresceva. Oh, santo cielo, mio figlio è rimasto incastrato sotto un bacino. Qualcuno mi aiuti. Non si preoccupi, signore. Più la sua forza sovrumana si palesava. Ce l'ho, è sconfitto. Ormai ce la faccio, è tutto mio. È mio, è fatto. Sì. Oh. E più le sue gesta portavano fama e successo. Ercole. Ehi. Oh. Nel frattempo l'animo della dea si avvelenava d'odio finché Era lo indusse a perpetrare il peggiore dei crimini. Ercole. Ha ucciso sua moglie. Ha stato ucciso lui. I suoi figli. È un mostro. Maledetto assassino. È un mostro. Un mostro. Mostro! Ercole, per espiare la sua colpa, si ritrova al servizio del suo peggior nemico. Re Oristeo, figlio di Stenelo e nipote di Perseo, sono qui ai tuoi piedi. Guardate un po' chi c'è, il sommo Ercole, con le mani bagnate per sempre di sangue innocente. Per la legge dovrei giustiziarti, ma credo che
lasciarti in vita sia una punizione molto peggiore. Ho in mente qualcosa che fa giusto al caso tuo. Dopotutto, solo un mostro come te può andare a caccia di altri mostri. Ercole affronterà le fatiche più pericolose e umilianti che mai eroe abbia compiuto. Ucciderà il leone di Nemea! Sconfiggerà la possente idra. Catturerà il cinghiale di Erimanto. Inseguirà la cerva di Cerinea per un mese, e due mesi, e tre mesi, e quattro mesi, un anno e un giorno. Pulirà le stalle di Augia. Che schifo. Ercole, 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 Un uomo tanto adorato può essere indotto a credersi un dio. Posso fare di meglio. Tanadan, tanadan, tan tan tanadan, tanadan, tan tan tanadan, tanadan, tan tan tanadan, tanadan, tan tan tanadan. Ha! Ho! Ha! Hu! Ha! Hu! Ha! Ha! Hu! Ha! Hu! Ho sconfitto il toro sputafuoco, sconfitto le cavalle divoratrici di carne umana, disperso gli uccelli divoratori di anime, e questa è la cintura della regina delle Amazzoni. Spero che tu goda del misero potere che hai su di me, ma non voglio perdere altro tempo. Dammi la mia prossima missione. Vai a fidarti degli uomini. Euristeo, codardo e inaffidabile. Ercole, mi vuoi sfidare? Allora vediamo come te la cavi oltre i confini delle terre conosciute. Notizie dai confini del mondo. Hermes, quali novità? Sono stati rubati i buoi di Gerione ed Ercole ha piantato le colonne d'Ercole. Boom! Oh. Megalomane, vediamo come te la cavi contro i titani. Notizie dai giardini delle Esperidi. Sono stati trafugati pomidoro e imbrogliato il titano Atlante. Trafugato il mio giardino delle Esperidi. Ercole, vai all'inferno. Notizie dagli inferi. È stato catturato Cerbero, ade disperato di chiare. Il mio cucciolotto era lì che si stava divorando un umano e lui me l'ha portato via. Manco mai che si ogemo cava davanti e mangiava parte e mangiava. Caronte sei il solito insensibile. Basta, lo voglio morto. Donna, chetati, non tormentare mio figlio. C'è chi dice che Zeus lo prese e lo portò nell'Olimpo. C'è chi dice che era riuscì a sconfiggerlo.
C'è chi dice che divenne una costellazione. L'unica cosa certa è che l'eco del suo nome risuonerà per sempre. Sole in catedrale,